Lotto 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 Corretta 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 Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Aderire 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 Stazione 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 Attento Attento Quotidiano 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 Loro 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 Lotto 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 aderire stazione stazione attento attento quotidiano quotidiano undicesimo undicesimo loro loro aumentare aumentare liscio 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 università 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 medicina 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 ner nervoso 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 Progettista Macchina Macchina Pacco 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 Mezzo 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 Minuscolo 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 Passaggio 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 Liscio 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 Università Università Medicina Medicina Nervoso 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 Progettista Progettista Macchina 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 Minuscolo Passaggio Passaggio Gattino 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 Per favore Per favore Per favore Momento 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 Ambulanza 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 Xopero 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 presto questo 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 dividere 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 ragazzo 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 gattino gattino per favore per favore momento momento ambulanza ambulanza sciopero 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 sopra sopra presto presto questo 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 dividere dividere ragazzo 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 fallimento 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 paura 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 paradiso paradiso mente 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 eccitare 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 grazie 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 fornitura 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 popolare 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 prendere in prestito fallimento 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 paura paura paradiso paradiso mente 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 eccitare eccitare grazie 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 Raccontare Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Grotta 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 Ombrello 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 Stupido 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 Luminosa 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 Luminosa? Dizionario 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 Natale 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 Costruire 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 Fazzoletto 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 Raccontare Raccontare Attraversamento Pedonale Attraversamento Pedonale Grotta Grotta Ombrello Ombrello Stupido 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 Luminosa Luminosa Dizionario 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 Natale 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 Costruire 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 Fazzoletto Fazzoletto Premio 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 Sesto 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 Soffio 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 Sedersi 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 Velocemente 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 Stanco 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 Ospedale Parimento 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 Appartenere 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 Discutere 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 premio premio sesto sesto soffio soffio sedersi sedersi velocemente velocemente stanco stanco ospedale ospedale pavimento pavimento appartenere appartenere discutere discutere spiaggia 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 morto primo corto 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 nessuno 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 insegnare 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 guarda roba guarda roba guarda roba guarda roba guarda roba cartone animato riempire riempire spiaggia spiaggia pensare pensare morto morto primo primo corto corto nessuno nessuno insegnare insegnare guarda roba guarda roba cartone animato cartone animato riempire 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 assistere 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 incidente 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 indossare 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 citare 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 raccogliere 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 lavoro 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 prezioso vero? tosse diventare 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 assistere assistere incidente incidente indossare citare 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 raccogliere raccogliere lavoro lavoro prezioso prezioso vero vero tosse tosse diventare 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 perché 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 passato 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 potrebbe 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 un altro un altro un altro un altro arachide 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 significare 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 Capitale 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 Congratulazione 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 Attraverso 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 Perché Perché Passato Passato Potrebbe Potrebbe Un altro Un altro Arachide Arachide Forma Forma Significare Significare Capitale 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 Congratulazione Congratulazione Attraverso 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 Limite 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 Add shorten Technico Set Depart Utlicση Postale U Đây E�� Mi Un ограни Infine I Said trane coraggio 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 angelo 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 teatro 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 filato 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 confortevole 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 aspettare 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 tesoro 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 limite limite ufficio postale ufficio postale trane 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 coraggio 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 angelo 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 teatro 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 filato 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 confortevole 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 aspettare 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 tesoro tesoro chiodo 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 cal Impfone Pellacanestro Suolo Cartello Salta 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 Ruvido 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 Giovane Giovane Contro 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 Arrabbiato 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 Chiodo Pellacanestro Pellacanestro Suolo Suolo Cartello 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 Salta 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 Ruvido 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 Tantougน Tantouglan Vesca Nevacanestro Tantouglan Tant эта Tantouglan Tantouglan arrabbiato museo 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 posare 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 fuga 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 dentro dentro abbraccio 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 sabbia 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 gara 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 giro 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 vicino di casa vicino vicino di casa vicino di casa metallo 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 museo museo ugu dico ugu a gara e in s ugu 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 dentro abbraccio sabbia gara gara giro giro vicino di casa vicino di casa metallo metallo affamato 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 corsa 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 cinese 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 programma programma caro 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 arm caro RIFIUTO MALE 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 MISURARE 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 Imbarazzato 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 Affamato Affamato Corsa Corsa Cinese Cinese Programma Programma Caro Caro Ulteriore Ulteriore RIFIUTO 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 MADE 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 MISURARE MISURARE Imbarazzato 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 Mvie intellectual huh Intelligente Intelligente Colpa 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 Ignorare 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 Capire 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 Villaggio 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 Gusto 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 Updark Put noioso sacco patata intelligente colpa ignorare capire villaggio gusto gusto crescere noioso noioso sacco sacco scusarsi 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 rompere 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 linea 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 ascolta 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 seguire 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 una volta febbre febbre impaurita impaurita salvare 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 cucina cucina scusarsi scusarsi rompere rompere linea linea ascolta ascolta seguire seguire una volta una volta febbre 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 impaurita impaurita salvare salvare cucina cucina oceano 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 dolore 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 continua castello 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 fissare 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 città privato allievo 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 certo guida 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 pace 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 oceano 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 dolore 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 continua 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 castello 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 fissare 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 privato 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 allievo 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 certo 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 изв Angel guida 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 VARIO DURANTE PETTINE PETTINE MAL DI STOMACO MAL DI STOMACO PARECCHI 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 APPREZZARE APPREZZARE VERTIGGINOSO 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 VARIO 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 Mal di stomaco. Parecchi. Parecchi. Come. Come. Nascondere. Nascondere. Roccia. Roccia. Apprezzare. Apprezzare. Vertiginoso. Vertiginoso. Azienda. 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 Genere. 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 Condanna. Frase. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Sangue. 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 Odiare. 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 Rumoroso. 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 Obiettivo. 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 Odiare. Trova. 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 Scalata. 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 Prestare. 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 Prestare Azienda Azienda Genere Genere Condanna, frase Condanna, frase Sangue Sangue Odiare Odiare Rumoroso Rumoroso Obiettivo Obiettivo Trova Trova Scalata Scalata Prestare Prestare Serratura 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 Rispetto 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 Sparare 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 Cravatta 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 Insieme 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 Parete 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 Perdere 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 Differenza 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 tra escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi serratura serratura rispetto rispetto sparare sparare cravatta insieme insieme parete parete perdere differenza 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 tra tra escursioni a piedi escursioni a piedi angka si angka si angka si angka si angka si scacchi frustrare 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 saldi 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 soggetto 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 Importante Elicottero Elicottero Desiderio Miracolo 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 Colla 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 Anche se Anche se Scacchi Scacchi Frustrare Frustrare Saldi Saldi Soggetto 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 Desiderio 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 Miracolo Miracolo Colla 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 Accedere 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 Maggior Maggior parte Arm Maggior Maggior parte Maggior parte accanto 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 lupo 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 copia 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 scambio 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 campo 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 secondo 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 aspro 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 accedere accedere maggior parte maggior parte accanto lupo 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 copia copia Scambio Scambio Campo Campo Secondo Secondo Aspro Aspro Spingere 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 Diplomato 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 Regalo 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 Volere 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 Preferito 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 Spingere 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 Globo Genitori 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 Qualcosa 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 Moderno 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 Spingere Diplomato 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 Regalo Regalo Volere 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 Preferito Preferito Spazzare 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 Globo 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 Genitori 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 Qualcosa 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 Moderno Moderno Generale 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 Riparazione Riparazione Interessante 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 Famoso Chiaramente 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 Ricco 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 Permettere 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 Conservare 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 Senza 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 Discorso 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 Generale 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 Riparazione Riparazione Interessante Interessante Famoso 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 Chiaramente Famoso Famoso Permettere Conservare Conservare Senza Senza Discorso Discorso Calma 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 Avviso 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 Taglia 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 Disco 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 Pilota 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 Amichevole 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 Delizioso Delizioso Trascorrere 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 Ragno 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 Calma Calma Avviso Avviso Taglia Taglia Disco Disco Due volte Due volte Pilota Pilota Amichevole Amichevole Delizioso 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 Trascorrere Trascorrere Ragno Ragno Buio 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 Che cosa Vela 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 There Linguaggio Linguaggio Qualunque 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 Doppio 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 Aspettarsi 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 Abitudine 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 Mercato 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 Tirare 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 Buio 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 Che cosa Che cosa Vela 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 Linguaggio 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 Olio Aspettar Fare Aspettar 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 S Alliance abitudine mercato tirare bagno ordine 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 giornale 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 sbucciare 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 storia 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 ristabilire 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 timido da qualche parte paio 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 bagno bagno ordine ordine giornale giornale passatempo passatempo sbucciare sbucciare storia storia ristabilire ristabilire timido timido da qualche parte da qualche parte da qualche parte paio paio volontà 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 deve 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 di chi di chi di chi di chi francese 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 metà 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 perfezionare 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 capitano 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 altro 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 dito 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 ottavo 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 volontà volontà a deve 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 di chi di chi di chi francese francese di chi metà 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 perfezionare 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 capitano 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 uno altro altro dito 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 ottavo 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 scienze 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 viaggio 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 Mal di denti Mal di denti Mal di denti Mal di denti Vita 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 Bolla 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 DARE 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 Mensola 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 Maleducato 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 Salve solo dormire dormire scienza viaggio viaggio mal di denti mal di denti vita vita bolla bolla dare dare mensola mensola maleducato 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 solo solo dormire dormire dolce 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 condividere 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 servire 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 generalmente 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 vista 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 grado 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 vaso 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 perdono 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 straniero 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 dolce dolce condividere condividere servire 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 generalmente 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 vista vista s grado Grado. Vaso. Vaso. Perdono. Perdono. Straniero. Straniero. Sveglio. Sveglio. Crepa. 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 Marmellata. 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 Erba. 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 Ritorno. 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 Dove. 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 Strano. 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 Giapponese. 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 Cerchio. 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 Poteva. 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 Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Crepa. Crepa. Marmellata. Marmellata. Erba. Erba. Ritorno. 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 Dove. Dove. Strano. Strano. Giapponese. Giapponese. Cerchio. Cerchio. Poteva. Poteva. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Ingegnere. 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 Smussato. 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 Pesante. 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 Movimento. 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 Utile. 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 Diverso. Diverso. diverso rotolo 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 esprimere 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 fretta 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 palazzo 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 ingegnere ingegnere smussato smussato pesante pesante movimento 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 utile utile diverso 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 rotolo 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 esprimere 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 Incontro Corona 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 Leggere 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 Pezzo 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 Irritato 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 Splendere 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 Gettare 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 Mordere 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 Dimenticare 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 Conoscere Incontro Corona Leggere Pezzo Irritato Splendere Gettare Mordere Mordere Dimenticare Dimenticare Conoscere Conoscere Lavanderia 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 Strisciare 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 Mossa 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 Silenzioso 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 Hanke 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 Entrata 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 Tradizionale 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 perdonare avventura avventura lagro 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 lavanderia strisciare strisciare mossa silenzioso hanche hanche entrata entrata tradizionale tradizionale perdonare perdonare avventura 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 lago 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 quale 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 box auto box auto box auto box auto già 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 stagno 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 presto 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 passo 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato costa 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 pratica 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 lamentarsi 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 Quale? Quale? Box auto Box auto Già Già Stagno Stagno Presto Presto Passo Passo A buon mercato A buon mercato Costa Costa Pratica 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 Lamentarsi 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 Vacanza Disegnare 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 tavolo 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 cioccolato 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 credere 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 capace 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 tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due ottenere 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 pazzo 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 polvere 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 vacanza vacanza disegnare disegnare tavolo tavolo cioccolato cioccolato credere credere capace capace tutti e due tutti e due ottenere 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 pazzo pazzo polvere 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 sembrare diffusione preferire preferire maniera il quarto il quarto il quarto pigro pigro meglio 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 grido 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 i soldi i soldi i soldi i soldi questi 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 sembrare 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 diffusione diffusione preferire preferire pericurare maniera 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 il quarto Il quarto. Pigro. Pigro. Meglio. Meglio. Grido. Grido. I soldi. I soldi. Spazio. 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 Amaro. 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 Contenere. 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 BISOGNO. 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 COMICO. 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 DROGHERIA. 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 ISOLA. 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 COMIC. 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 pubblico o o o o spazio spazio amaro amaro contenere contenere bisogno bisogno comico drogheria drogheria isola isola mai mai pubblico pubblico o o diligente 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 nulla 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 o soleggiato o soleggiato o soleggiato o soleggiato giungla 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 ancora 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 dovere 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 fronte di fronte di fronte signore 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 meravigliarsi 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 bloccare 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 Diligente Diligente Nulla Nulla Soleggiato Giungla Ancora Dovere Dovere Di fronte Di fronte Signore Signore Meravigliarsi Meravigliarsi Bloccare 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 Favore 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 Spiegare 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 Martello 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 immagine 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 comunque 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 mal di testa mal di testa mal di testa mal di testa proprio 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 di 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 celebrare celebrare creare favore spiegare martello immagine immagine comunque comunque mal di testa mal di testa proprio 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 di di celebrare celebrare abbastanza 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 pure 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 terribile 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 pericoloso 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 pulito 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 onesto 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 vasto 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 costo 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 non noi no n no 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 abbastanza pure terribile pericoloso pulito onesto vasto causa causa se se noi da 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 olio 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 pericoloso persona persona dietro a dietro a dietro a ogni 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 insetto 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 appena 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 cittadina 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 da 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 olio olio cittadina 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 maniglia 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 ogni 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 maniglia lento Lingua Stare in piedi Stare in piedi Palestra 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 Marzo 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 Difficile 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 Al di fuori Al di fuori Così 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 Solitario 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 Simpatico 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 Lingua Lingua Stare in piedi Stare in piedi Palestra Palestra Marzo Marzo Difficile Difficile Trimestre Trimestre Al di fuori Al di fuori Così Solitario Solitario Simpatico Simpatico Portare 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 Secolo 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 In giro In giro In giro In giro In giro Sentire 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 Contanti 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 Copia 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 Guaio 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 Lacrima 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 A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Portare Portare Secolo Secolo In giro In giro Sentire Sentire Salato Salato Contanti Contanti Copia Copia Guaio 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 Lacrima Lacrima A voce alta A voce alta. Fra. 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 Niente. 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 Piatto. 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 Mostrare. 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 Bene. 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 Intelligente. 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 Poesia. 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 spesso cura cura fra niente piatto piatto mostrare mostrare bene bene intelligente intelligente poesia poesia ladro ladro spesso cura cura guadagno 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 film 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 sposare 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 affortunato introdurre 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 polpo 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 settimo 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 contare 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 confuso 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 data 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 guadagno guadagno film film sposare sposare affortunato affortunato introdurre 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 polpo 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 settimo settimo contare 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 confuso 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 data data fil s s s s s s s s Grazie a tutti